Musica Musica Grazie. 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 Teniamo sta palla. Ehi. Non morte la palla. Teniamo. Sono calato un po' lì però. Se si spendesse la meno il nostro. Fai entrare Fabio. Invece. Fai entrare Fabio. Che lo difende un po'. Tacco Luca. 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 Che s'ha fatto? I gabbè. Da l'automa. Gatti. Vamo Milo. Vamo Milo. Toc'è la linea. Resta, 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 resta. Milo, non c'è. De matata. Le varie e mezzo. E' lei qua. Sa lei un po' lì. Fora le cadotte. Andre. La scuola. Buonarrivo. Cuomo fu. Anche su. Grazie. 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 Il cagnolino l'ha beccato. Come l'ho presa? Dai, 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 dai. Noi indietro, noi indietro. Sì, vai avanti. Sì, vai. All'occhio. Bello. Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Sì, è spattano che fischia lui, eh? Non c'è lei. Sì, è un po' si è sfiggiato. In mezzo. Uh, brava. Bravo. Come ho detto? Si sono svegliate. Eh, magari loro hanno un po'... Eh, beh, ha fatto bene. Deve essere subito così. Eh, adesso stiamo qui. Un palchio. Un palchio è presa in giù. Uno gioco. Molto. Ecco qui, un palchio. Non è più facile. Un palchio, un palchio. Un palchio, un palchio. Un palchio è stato il palchio in 100 m. Un palchio è stato il palchio da dietro. un po' bellosi infatti si è girato con il loro infatti deve entrare adesso vedrai vedrai quando lo togli e vabbè però mi ricorda aspetta che fa cosa adesso c'è il nome che è il colore qua bravo Manu come stai adesso? siamo sempre digni come allora è appena passato così veloce cosa è fischiato? infatti lei mi ha detto poi verso mezzogiorno la chiamiamo era un po' preoccupato fa caldo eh Graziella oggi quanto è primavera? mamma mia fin troppo caldo stanno di... no finiscono ma verso mezzogiorno mi sembra più o meno adesso cosa fai? oh ragazzi ecco bene ecco va bene noi cosa mangiamo la pasta al forno sai che te l'ho detto che la facevo ci sentiamo oggi ti chiamo io Graziella ok grazie graziella per la telefonata ciao basta basta ehi continui tutta senti l'acqua continui tutta vittu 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 anche se avessi ragione si continua a vittu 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 ma che cazzo oh via via su ma perché no vittu ma che roba eh un po' di brivido ci vuole sì ma e però tendo per noi il brivido o gimana oh madonna oh è russo dai a cazzo mi ha detto che sei cieca adesso sono un po' fallosi ho solo un po' tanto Ok, non dici niente al mio bambino. Diventano nervosi tutti, eh? Sì, infatti, poi si aggistano tutti. Eh, mette in difficoltà la squadra, eh? Sì, infatti, invece di tenere le camere... Brava! L'ho fatto... Nedo dov'è? Mi fa giocare... Noi, noi! No, non vieta, no. Dai! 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 Oh, cazzo! Dai, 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 dai! Vittore! Vittore! Thomas! Dai, dai, dai! È passato in 4-4-2! Ah, hai ragione. È vero, è vero, è vero. È vero, è vero. È vero? È vero, è vero, è vero. È vero, è vero. È vero, è vero. Ho... che è bravissimo sappicchiamoci un po' anche in tribuna siamo noi la tribuna quasi è stato gentile ma io gli ho detto vai a chiamarlo mi dispiace non c'è problema ma non c'è Carlo discorso chi ti ha fatto il phone? mi lascia mi viene munita lo finiamo? non fare fa' dai dai io sto riprendendo ma è tanto la luce è quella che è perché poi fate rivedere tutta la partita la mettono su youtube ma faccio via i lights sono posizionista cambia ancora ma quanto sono alti sti ragazzi non farti ruotare si butta sempre in terra che c'è terra? ma c'è qualcuno è uno dei versi aperta salata ciao ma c'è sembra che i tanti è uno dei versi ma c'è la prima cosa Non si è fatto male quella ragazza. Non si è fatto male quella ragazza. Non si è fatto male. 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 si è fatto male. non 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 si è fatto male. cambia. non si è fatto male. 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 finiamo. non si è fatto male. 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 non si è fatto male.